Siamo carichi, siamo carichi, Rattatom, Rattatom Buongiorno amici Rattatom Indovinate dove siamo? Rattatom Qui c'è Kingston, che vi siete già conosciuti ieri Oggi è il quinto giorno Oggi è il quinto giorno, siamo a metà Non mi dispiace, però mi piace, me la sto godendo alla grande Si torna a fare la spesa per preparare la cena E poi andiamo dal Sud System Aspettando domani, Manu, ciao Questa vacanza mi sta uccidendo Gia Cammina un sacco Si balla un sacco E non si dorme mai Si salta un sacco Corre un sacco Per andare qua La calma prima della tempesta Adesso guardiamo il programma generale Ho trovato il Sud System Domani, Manu, ciao So se la da bene E E E De Congo E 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 Ed eccoci in diretto per Benicarcin Benicarcin City Center E E E E E E Oggi c'è Molta più pietre rispetto al marasma di ieri sera creatosi per colpa di Daniel Marley Per colpa Per colpa, grazie a E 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 whom In E E Pote E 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 Rumba? Bumba? Dua? Non lo so se ne lo Adi due Banna Dca Dramatic music Oander Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti